Niente, niente, un sicuro no, non ce n'è. Ok, amarissimo. Al santo, bene, santo, bene, santo, bene, santo, bene, santo. Grazie! Non era facile! Grazie! Buongiorno! Bascalis Ecco il pareggio della Carolina Dai dai! Capristo De Vascalis Forza Donato! Forza! Si libera il senso Fuori Assemble Fuori Fuori Buongiorno! E guatta ragiona ma Grazie